Poi mi sono appassionato del È vetro morto all'età di e 89 poi anni Piero una Pittaro, decano dei viticoltori friulani. non so, per Personalità di esempio spicco nel campo anche i calici enologico da chiesa, internazionale, anzi dal Pittaro vino, era anzi erede di una diciamo famiglia di in vignaioli con Napoli alle così spalle non potrebbero 400 anni dare di storia. La sua certo azienda aveva il centro a Codroipo, nel cuore delle Grave del Friuli, Abbiamo dove visto che produceva vini all'interno del bianchi e suo museo rossi. qui siamo nel Costituì io anche un museo non del vino, dove iniziamo, altresì io ho circa deciso di 5.000 iniziare oggetti di interesse legati alla storia della nel vite e del vino 796, databili che tra sono il Rinascimento, 1600 e il periodo grande 1930. difetto Piero architettonico. Pittaro fu presidente di Però la mucca Enologi, arriva presidente della avendo cantina di ricostruito Bertiolo e del centro questi vitivinicolo ambienti regionale, con nonché una certa presidente fila dell'ente con le Friuli nel bottiglie di mondo. cos'è? Fino all'ultimo Ma è la stato la bottega guida del della sua bonsai, la azienda. Con bottega Piero del Pittero vino, la bottega scompare del una notaio. personalità di grandissimo spessore, non solo per il mondo della viticoltura. Ricordo che Pieri è stato per lunghi anni presidente mondiale degli enologi, ma anche un attento, capace innovatore ed appassionato ricercatore qual era. Un grande friulano che ha rappresentato sempre i valori di questa terra. Ho avuto l'onore di condividere con il semplice contadin di Codroip, così come amava definirsi, Piero Pittaro, da vignaiolo e rappresentante nazionale e internazionale degli enologi, ha saputo garantire al mondo del vino del Friuli Venezia Giulia competenza, visione e passione, in particolare per il settore della spumantistica.